Assessore, stiamo per inaugurare una mostra importante a Pieve di Soligo, sempre nel segno del vostro grande concittadino Andrea Zanzotto. Buongiorno, sì, infatti l'idea è proprio quella di tenere il ricordo anche nella popolazione delle grandi figure che hanno fatto la storia del comune di Pieve di Soligo, come lo è il grande poeta Andrea Zanzotto. Oggi vuole essere una mostra che racconta un aspetto diverso da quello che noi conosciamo tutti, cioè il suo legame con i Colli Euganei, un territorio a lui caro poiché appunto è stato studente all'Università di Padova e che ha frequentato per tutto il corso della sua vita. Anche lì i colli, come le nostre colline, appunto che sono stati fonte di ispirazione per le sue poesie. Vogliamo portare questa mostra che è stata inizialmente nello scorso anno fatta nel comune di Teolo, grazie alla collaborazione tra comuni abbiamo voluto avere proprio questa mostra anche qui a Pieve di Soligo per portare avanti quella che è la storia del grande poeta.